Oh merda, è stato sessi la mandarti? Se per sessi l'intendi Amanda Waller. Adesso ti infilerò quel tuo stupido elmo su per il culo. Uno, l'elmo spacca. Due, non ci entra. Vedi di sparire. Ho proiettili di criptonite. Qualunque cosa sia la criptonite, non mi spaventa. È tardi per salvarti, babbeo. Chi dice che ho bisogno di essere salvato? Il mio mondo è fuori di testa, ma questo... Non giudicare se non vuoi essere giudicato. Altri tizi del mio universo sono stati qui. Il peggiore è stato il Joker. Possiedi qualche potere? Una soglia del dolore incredibilmente alta. Questo non è il momento di ridere. Oh sì che lo è. Combattere un dio del fuoco era uno dei miei sogni. Il tuo cuore è al posto giusto, ma... Sai dove ti puoi ficcare le tue ramanzine? Voglio un elmetto sparafulmini come il tuo amuleto. Non hai paura che possa friggerti il cervello? Gli Shaolin rifiuteranno la tua candidatura. Si fottano. È peggio per loro. Sembri un bravo ragazzo. Mi spiace farlo. Pensi davvero di avere la meglio su di me? Il Peacemaker? Ha! Che idiozia! Ti ficco il cappello in culo e ne riparliamo. Preferisco il mio elmo al tuo cappello. Allora sei davvero stupido come sembri. Alla gente piace quando mi metto a fare il duro. Oh! I miei addominali hanno più carisma. Le pistole vincono contro piedi e pugni. Non ti sei mai battuto con uno Shaolin. Mai incontrata una star del cinema? Credo tu intenda... Megastar. Quante cose farei con la storia della tua vita? Che ne dici di una serie in streaming? Ha ha! Quell'elmetto! Ti fa sembrare un'argentata testa di... Supereroe? Grazie. Voi tizi di Hollywood siete tutti scarsi. Hai il cervello bruciato dalle stronzate su internet. Quali armi padroneggi meglio? Pistole, coltelli, dadi di peluche. Insomma di tutto. Avrei dato un braccio per crescere in un clan di ninja. E Linkway non sono ninja. Tua moglie è uno schianto. Me la sbatterei. Mostra un po' di rispetto, Peacemaker. Non sopporto la tua mancanza di disciplina. Come se me ne fottessi a di quel che pensi. Non cercherò nemmeno di essere tuo amico. Meglio, così non sprechiamo tempo. So che il tuo piano è andato storto, subumano. Come osi insultarmi? Tieni il naso fuori dai miei affari. Preferisco riempirteli di moccio appiccicoso. Ah, e così cacchi merda fredda. Non fredda, gelata. Alla fine i rettiliani esistono. È un mito nato dalla paura. Gli zatterrani sono innocui. Sì che lo siete. Siete lucertole. Come posso fidarmi di te? Gli zatterrani non dicono mai il falso, umano. Non puoi cercare la pace uccidendo. E allora come dovrei fare? A suon di rimproveri? Combatti per la pace? E posso anche uccidere per ottenerla. Cos'ha che non va il nome Igli? Per un'aquila. Dici sul serio? La musica glam metal è la migliore. O sbaglio? Come preferisci vecchio mio. Quindi se dico attivare si luro un... Piantala Smoke! Cage mi ha detto di chiamarti artista acquatico. Solo se desideri finire annegato. La tua uniforme è davvero ridicola. È l'incarnazione della libertà, coglione. Hai allagato una città. È roba da super criminali coi fiocchi. Non accetto nessuna etichetta da un... Demente con l'elmetto. E tu com'è che faresti a portare la pace nei regni? Con ogni mezzo necessario del cazzo. Solo l'anarchia porta alla pace. Cosa cavolo ti sei fumato, capo? Tu sai chi sono io? Il figlio bastardo di Joker e due facce? Farò un favore a questo posto e ti ammazzerò. Buona fortuna. Ma perché hai quel grugno orripilante? Grugno! Che cosa significa? Te lo devo dire. Io non credo nella magia. Alla magia non importa ciò che credi. Sei privo di raffinatezza e cultura. Beh, è sempre meglio che essere uno stronzo. Non puoi battermi mezza calzetta. Mezza calzetta. Mezza calzetta. Tu puzzi di incompetenza. No, è l'acqua di colonia. Vuoi davvero batterti con me? Io voglio solo massacrarti. Di tutti gli sciocchi, stupidi, idioti! È questa la tua arma segreta? Un dizionario? Mi sono fatto cacate più impegnative. Ucciderti sarà un vero piacere. Fanculo! L'universo starebbe meglio senza di te. Non andrò da nessuna parte, peacemaker. Che cosa stai guardando? Le tue ali. Mi fanno venire i brividi. Mi stai facendo venire fame. Ovvio, chiappe d'oro. Peccato tu sia fica ma cattiva. Io non sono cattiva. Sul serio? Vuoi succhiarmi? Idiota. Sei un demone. Non sei malvagia. Perché sono la somma delle mie scelte. Tu sei la melamarcia della tua discendenza. E l'hai capito solo con un'occhiata? Ah, hai delle domande, peacemaker? Sì, lo devo sapere. I demoni fanno sesso. Non ho mai combattuto con un demone. Allora non vincerai mai questo scontro. Ah, e tu da dove arrivi? Cavolo. Nessuno ti ha mai parlato dei Tarkatan. Quella faccia può piacere solo a tua madre. Stai cercando di farti uccidere? Merito rispetto, non disprezzo. Io ti rispetto, ma non riesco a guardarti. Non dureresti un giorno al posto mio. E sarebbe anche meglio. Ma quanti modelli diversi di elmetti hai? E perché dovrei dirlo a te? Sei una schifosa cisti sul culo della pace. Ah, cosa devo fare per farti stare zitto? Sono armato fino ai denti. Non farà differenza. Schiaccerò te e anche il tuo elmetto. Non credo, cazzone. Mi stai guardando in modo strano. Stavo notando i tuoi addominali da urlo. Sei pazzo se credi di spaventarmi. Tutti quelli del tuo regno sono dei simili illusi. Ve l'ho detto. Voglio la pace. E l'avrai quando sarai morto. Sono il salvatore degli esterni! No, amico. Sei un coglione. Vuoi la pace? Sono il tuo uomo. Lo trovo decisamente improbabile. Ho sentito dire che tuo padre è un vero rubacuori. Come fai a sapere di lui? Fai faville con quei capelli. Se ci stai provando, allora non funziona. Le tue maniere sono deprecabili. Se avessi un dollaro per ogni volta che l'ho sentito. Sei il primo mostro scopabile che incontro. Tu mi vedi come un mostro? Tu e quel baraca, siete parenti, vero? No, ma condividiamo lo stesso tormento. Il regno esterno vivrà senza il tuo aiuto. Come preferisci, affari tuoi. Piantala con le sciocchezze o ci penserò io. Ho offeso il tuo orecchio regale? Hai una gemella? Mmm, divertente. Cosa sarebbe divertente, terrestre? Fai quasi sembrare Cage un adulto maturo. Felice ad essere utile. I ventagli sono roba da ballerine. Mai sentita un'idea così discutibile? Per essere uno chi ama la pace, combatti fin troppo. Perché non esiste pace senza lotta? Essere alleati non è come pensi. Non basta che mi piacciano le ragazze? Appena finito potremmo andare da me. Come riesci ad essere peggio di Cage? Un voto di castità. Non esiste, esploderei. O magari potresti crescere. Sei solamente un bambino nel corpo di un adulto. Ho l'esuberanza della gioventù. I vigilanti generano solamente anarchia. La polizia ha bisogno di noi. Dammi una settimana e porterò la pace a Sun Do. Stai fuori dalla mia città, peacemaker. Vuoi fermare i crimini? Uccidi i criminali. Sei davvero così stupido? Uccidi qualcuno a Sun Do e sarai processato e poi condannato. Io cerco solo di aiutarvi. Uccidere gangster è il mio pane quotidiano. È una fortuna che io non lo sia più. Hanno provato a riportarti a casa. Non voglio tornare. Qui sto a una meraviglia. Non vuoi ripensarci? Sei storpio. Non osare mai più chiamarmi così. Adesso mi prendi sul serio? Ho imparato la lezione. È stato Liu Kang a creare il mio universo. La sua origine rimane ancora oggi un mistero. In questo universo io non ci sono? Che grande cazzata. Ci sono veramente poche cose che accomunano i nostri due universi. I traumi infantili non possono giustificare... Piantala. Niente psicanalisi. Stai interferendo col fluire della linea temporale. Voglio solo portare pace. Ehi, è tutto vero. O sei solo un'allucinazione da Bong? Nel mio mondo Aquaman è patetico. Ma dai, anche nel mio. Lelmo, a chi dei due sta meglio? A me, coglione. Ti serve un po' di palestra per quella pancia. Pancia, ma levati dalle palle.